Secondo caso di chikungunya in Veneto e anche questo sarebbe endemico. L'ha scoperto l'IRCS Sacro Cuore di Negrar su una donna di Affi apparentemente non collegata con il primo caso riportato da una donna di Negrar. Contestualmente il comune di Verona ha avviato una disinfestazione straordinaria in città nella zona di Parona come indicato dall'ULS 9. Nel primo caso una donna di 64 anni di Negrar che ha contratto il virus non aveva viaggiato in paesi a rischio ed è per questo che si parla del primo caso autoctono di chikungunya in Italia. Questo secondo caso impone l'avvio di misure di sorveglianza a più largo raggio. L'infezione, simile ad una febbre influenzale, che però può avere conseguenze pesanti e quindi caccia aperta alle zanzare che potrebbero aver portato la malattia a Negrar e ad Affi. In un mondo in costante movimento è possibile che queste zanzare viaggino nelle valigie o nelle merci durante gli spostamenti. La prima paziente è stata presa in carico dal Dipartimento di Malattie Infettive Tropicali e Microbiologia dell'IRCS Sacro Cuore Don Calabria di Negrar. La paziente, spiegano, è ricoverata, vigile e collabora attivamente con i medici. Anche la seconda paziente è stata individuata dall'IRCS di Negrar e ha solo sintomi lievi ed è stata individuata nell'ambito di un programma di potenziamento della sorveglianza sanitaria sul virus disposto dalla regione. I nuovi virus preoccupano l'Italia, che proprio oggi registra nella zona più esposta tra Roma e Caserta la terza vittima di West Nile, mentre anche fuori dal nostro paese in Cina è emergenza chikungunya con 7.000 persone già contagiate e campagne di disinfestazione già partite in tutto il paese. Caldo e umidità nei prossimi giorni favoriranno il proliferare delle zanzare. Si raccomanda quindi, anche in vista del Ferragosto, di adottare tutte le precauzioni necessarie ad evitare il più possibile le punture di zanzara.